Se devo prendere matto prendo matto Non mi sembra di prendere matto No no matto non credo Eh perdono la donna Della donna sotto ragazzi Ah oddio pensavo fosse difesa Non so che cazzo Non carino Ah ma ripete per il tempo Non l'avete non l'ha vista Non l'ha vista Non l'ha vista